5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 4, in destra 3, in subito occhio alla siepe, sinistra 2, gira. Subito destra 5, vai, rigagnolo, apri a rail. In al cartello sinistra 4 lunga, in destra 3, in sinistra 5 vai, in pela destra al muro 20, allo spiazzo, sinistra 3, per destra 3, per sinistra 3 lunga vai, rigagnolo, 80, 80 con rigagnolo. E in fondo all'arancio destra 3, no, in. Sinistra 4, per su ponte, arriva destra 3 che chiude 2, chiude 2. Per sfiori sinistra e destra a rail, in sinistra 2 che gira, 2 che gira. Subito destra 3, per pela destra a rail, in sinistra 4, in destra 4, in al cartello sinistra 4. In destra 4 ancora, per la siebocchio molla, sinistra 2, poi subito chicane, singola entri a sinistra. Indosso, stai a sinistra, subito destra 1, stretta del Negresco. Per sinistra 4, poi subito molla addosso, sfiora a destra a rail, vai, sinistra 5 lunga. Lunga per 30, alla siepe, sinistra 4 lunga, vai. Subito, scollina, pela destra a rail, in sinistra 4 sta in mezzo occhio. Subito sfiora a destra a rail, in sinistra 4 sta interno. In destra 3, subito pela sinistra a roccia, in destra 4, in sinistra 6 vai, 30. Pela sinistra a roccia, poi occhio, destra 2, gira su ponte. 30, occhio molla, al muro destra 3, sta interno, sinistra 3 che chiude 2. Sta interno, sinistra 3 che chiude 2. Scollina, pela destra al palo, 100 vai. A rail, la davanti è un sinistra 4, e poi in destra 3 che chiude 2, al box, chiude 2. In sinistra 4 vai, 100. Al paletto, la davanti, occhio, comprime, sfiori destra, poi ai paletti sinistra 5 giù. Subito destra 4, nella pianta chiude, nella pianta chiude. 20, comprime al ponte, poi a fine rail, sinistra 3. In muro, destra 3 che chiude 2 su ponte, chiude 2. Fiori sinistra e destra, poi subito tornante sinistro largo pulito. 30 su, molla, tornante destro largo pulito. 30 vai, sinistra 5 corta, in sfiori destra e sinistra rail, poi 30, occhio, stai a sinistra, molla, svincolo destra giù. In rail sinistra 5 lunga vai, fidati. Poi 80, destra 5 meno, non ti fai sorprendere, occhio, molla, rail sinistra 3. Subito tornante destro, no, leva con scalino, asfalto nuovo, occhio. 30, tornante sinistro, leva. Paletto, sinistra 3, stai a interno, chiude 2. Subito molla, tornante destro, leva. In sinistra 6 vai, molla, rail, destra 3, stai a interno, per giù in fondo, poi occhio, molla, tornante sinistro, leva. Tornante sinistro, leva. In sfiori destra rail. In sinistra 4 stai a interno, subito sfiori destra e sinistra. Giù all'arancio, destra 3, 3 in muro, sinistra 3, stai a interno, vai. Per, pela destra rail, comprime, occhio 30, sciclana, entra a sinistra. Singola. Subito, destra 4 taglia poco, 30, all'arancio, occhio, molla, destra 2. 2, per, vai, su, stacca, tornante sinistro pulito. Pulito. Subito tornante destro, pulito. Perso ai paletti, sinistra 4, vai. In rail, destra 5, corta, poi apre 6. Poi apre 6, vai, cento su. Sinistra 5, al cartello giallo, occhio, chiuderà 2. Per, destra 2, agganciala. In sinistra 5, in destra 5 nel muretto chiude 4. Poi 150, vai, su come una scheggia. Ai paletti, sinistra 4, 2 volte, sta a interno, fidati. All'arancione, poi, destra 3, ed è corta. Destra 3, ed è corta. In sinistra 4. In destra 4, vai, fidati su, forte. Cento, a tuono, alla cappella, bene. Inversione sinistra, leva no, stai largo. Per destra 5, andiamo, andiamo, andiamo. Per sinistra 6. In destra 4, in a rail, sinistra 3, occhio. In destra 4, vai, lunga. Sul fine prova, tienilo, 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 tienilo. Buono.